5 30 destra e sinistra 5 60 sinistri ritarda destra 3 lunga lunga chiude 1 fine per sinistra 6 lunga 50 ritarda destra 4 più in sinistra 4 lunga tieni 30 destri destra 5 apri per destra 4 tieni per ritarda tornante sinistro per sinistra 4 più apri in ritarda sinistra 5 tieni 40 destri sinistra 3 più lunga e destra 4 apri per ritarda destra 3 diventa tornante destro fine in sinistra 2 lunga tieni in destra 3 tieni per sinistra 4 corta tieni 50 destri tornante sinistro 50 stai largo stai largo destra 5 e destra 3 meno specchio in sinistra 4 più apri per sinistra 5 30 destri sinistra 3 meno tieni per destra 1 tieni e sinistra 3 più 40 ritarda sinistra 4 fossa no in destra 6 apri 40 tornante destro 30 ritarda sinistra 4 chiude in destra 4 tieni per sinistra 2 più più lunga tieni e ritarda destra 1 40 destri ritarda sinistra 2 meno chiude tieni per destra 4 lunga tieni e ritarda ritarda lunga fine sinistra 4 meno 50 sinistri bianco destra 5 indosso 70 occhio bianco destra 3 apri meno 3 e sinistra 6 apri e ritarda sinistra 3 tieni in destra 3 più apri per destra 4 lunga apri 40 sinistri ritarda destra 4 più lunga 50 destri ritarda poco tornante sinistro 30 30 destra 4 più tieni 50 subito sinistra 4 lunga lunga 30 ritarda bianco sinistra 6 chiude angolo tieni per ritarda specchio destra 2 più 2 più 30 ritarda sinistra 2 meno pulita 30 destra 6 lunga 60 ritarda verso destro tieni per sinistra 4 lunga 40 ritarda sinistra 5 tieni e destra 6 lunga tieni e sinistra 6 chiude in destra 4 chiude tieni 40 ritarda sinistra 3 più tieni più tieni per destra 3 lunga tieni piano per sinistra 3 meno 40 misti ritarda lunga rotto destra 3 chiude lunga e destra 4 meno lunga per destra 5 50 sinistri destra 4 meno 40 sinistra 6 apri 30 tornante sinistro specchio e destra 4 lunga chiude in sinistra 4 meno lunga tieni per subito destra 4 meno meno chiude tieni 30 destra 6 in sinistra 6 apri 50 ritarda sinistra 4 meno lunga tieni 40 ritarda casa in destra 4 più apri 30 chicane destra 3 in sinistra 0 leva in destra 2 per destra 6 apri indosso e dosso ritarda destra 6 tieni in sinistra 5 chiude 30 destra 3 per sinistra 4 lunga due tempi tieni per destra 3 meno chiude tieni ritarda sinistra 2 più 30 ritarda destra 4 meno tieni per subito sinistra 2 più in destra 5 per dosso sinistro con destra 6 tieni 30 sinistra 6 tieni bianco 30 specchio stretta destra 4 meno due tempi tieni per sinistra 5 apri chiude 3 in vivio tieni 30 ritarda lunga destra 4 apri 50 ritarda lunga lunga destra 6 apri 40 ritarda destra 4 più in sinistra 4 si lunga per destra 5 apri 60 destri ritarda sinistra 3 meno 40 ritarda vivio con destra 4 più apri 50 60 60 60 60